Gentili telespettatori, buonasera e ben trovati all'Irriverente. Stasera ho qualche cosa di particolare, insomma, vogliamo cercare di essere meno tesi, meno duri con tutto ciò che di brutto ci circonda. Stasera parliamo di cultura, ma parliamo di cultura nello specifico di uno strumento musicale, che il più delle volte viene interpretato come un qualche cosa di particolarmente sicuramente difficile da suonare, ma come se fosse un valore aggiunto all'interno di una grande orchestra. Invece oggi vi dimostreremo che l'arpa, perché di arpa avete visto già dalla sigla e parleremo, l'arpa è uno strumento che dà la possibilità di interpretare sicuramente musiche antiche, musiche colte, ma anche musiche meno colte e moderne. E siamo qui a parlarne con una delle più giovani arpiste italiane. Si chiama Alessia Musso, la ringrazio per aver accettato il nostro invito. Io l'ho conosciuta recentemente perché ha interpretato dei pezzi fantastici nel corso della presentazione del mio ultimo libro in provincia di Cuneo, perché lei è cunese, esattamente di Pianfei, che è una località tra Mondovì e Cuneo, e ha interpretato dei pezzi in maniera veramente fantastica, soprattutto data la sua giovane età. Ha suonato e ha interpretato pezzi di musica classica con l'Orchestra Sinfonica di Sanremo. Nonostante la sua giovane età ha già avuto esperienze anche all'estero ed è stata componente l'orchestra della città di Mentone. Allora Alessia, ecco, l'arpa che tutti vediamo come uno strumento, cioè vedere una giovanissima che suona l'arpa non è facile, è più facile trovare la chitarrista, la batterista, vero. Piuttosto che insomma altri strumenti, il violino, ecco, il violino che è certo. Prettamente femminile. Ecco, come nasce la tua passione per questo strumento? Beh, in realtà è stato un po' un caso, perché volevo entrare fin da piccola in conservatorio, quindi volevo studiare musica, mi piaceva molto, ma non avevo mai pensato all'arpa. E in audizione appunto in conservatorio l'insegnante di arpa che era in giuria mi ha notato e soprattutto ha notato le mie mani, che sono affusolate e magre, e mi ha proposto appunto di iniziare questo strumento che veramente per una bambina di 9 anni era una cosa enorme, mai vista. Quindi proprio ti sei avvicinata alla musica, esatto. Agli strumenti non con l'arpa ma con un altro strumento. Mi sono avvicinata con la chitarra perché mio fratello suonava già la chitarra in famiglia, quindi c'era già questo strumento e di per sé mi è venuta voglia di imparare. L'insegnante alla prova d'ingresso. Esatto, no? alla prova d'ingresso. Alla prova d'ingresso ha visto che insomma, ma che chitarra, forse era più grossa la chitarra di te, esatto. Però hai scelto uno strumento che è ancora più grosso. Esatto. Ecco, perché abbiamo scelto di parlare di questo strumento? Oltre al fatto che è poco conosciuto nel suo insieme, ma ha una particolarità. Voi vi chiederete, come mai la Corte ha portato in trasmissione una cunese? Ma una cunese perché la patria dell'arpa italiana è proprio in provincia di Cuneo. Esatto. E se non sbaglio a Piasco, sì. Altro piccolo centro del cunese, dove però da tutto il mondo arrivano per chiedere la costruzione di un'arpa. Ecco, ci spieghi un po', c'è un museo, no? in questa, sì, oltre che diversi laboratori di artigianato. Sì, è uno dei musei più importanti al mondo perché Victor Salvi, il fondatore della fabbrica di arpa, appunto Salvi di Piasco, ha deciso nella sua vita di andare a cercare le arpe più antiche, particolari in tutto il mondo, le ha raccolte e ha deciso di appunto aprire un museo dedicato a questo strumento nel corso della storia.
perché ci sono veramente strumenti, parliamo epoche antichissime fino agli strumenti del 700-800 che erano decorati in oro, laccati in oro e con decorazioni bellissime che veramente sono particolari da vedere e è dovuto andare in tutto il mondo per cercare. Parliamo di storia, di cultura, esatto. pertanto la cultura ci porta a scoprire che l'arpa nasce già ma molti secoli avanti Cristo, Sì. con i Sumeri che iniziano ad utilizzare un'arpa non certamente fatta come quella odierna, ma insomma riescono con più corde a dare musicalità a questo strumento. Ma la cosa che mi incuriosisce, che ti voglio chiedere, nelle diverse culture c'è la cultura ebraica che tra le tante primeggia per l'uso di questo strumento, no? Una musicalità particolare che poi si dice, ecco, questo vorrei sapere da te se è vero o se non è vero, si dice che poi nel periodo greco-romano, insomma, l'arpa viene un po' messa da parte, non si capisce perché con esattezza sia avvenuto questo, ma comunque viene messa da parte per lasciare il posto a altri due strumenti, la cetra e la lira. Sì. Adesso ci piacerebbe perché anche i nostri trasfattori, molti sono gli appassionati di musica, io credo che questo sia uno di quegli argomenti che difficilmente viene trattato, ma perché i greci e i romani abbandonarono l'arpa per fare la lira e la cetra, che poi insomma in definitiva sono qualcosa di più piccolo, ma sempre di corde si parla? Ma in realtà è vero in parte, cioè i romani l'hanno totalmente abbandonata perché avevano un'antipatia verso i fenici e sono stati i fenici a portare l'arpa comunque in Italia e quindi per questo motivo hanno deciso di non utilizzarla, di prediligere cetra e lira, mentre i greci l'hanno utilizzata molto. Proprio perché la particolarità di questo popolo è che ha creato il sistema musicale che ancora oggi utilizziamo, ha posto le basi, quindi ha creato la musica scritta come è oggi. E uno degli strumenti più importanti appunto per questo popolo era l'arpa, oltre che la cetra e la lira, che erano dei sottoposti, Ecco, diciamo però così. non è vero che venne Non venne abbandonata, cancellata, no, abbandonata. no. Dai l'hanno romani continuata sì, proprio ad per questo utilizzare. motivo storico. Ecco, poi insomma, mi sono un po' informato, ti dico la verità, per cercare di capire ed entrare meglio in quella che è questa tua grande passione, questa tua grande capacità di utilizzare questo strumento. Uno strumento che viene definito a pizzico. Sì. E che cosa ho scoperto? Ho scoperto, cercandomi di prepararmi per questo tuo incontro, che pizzico non è altro che una parola che significa arpa, che arpa significa pizzico, che insomma è nell'antica parlata sassone, dove il arpa significa appunto pizzico. Cioè non è come la chitarra che viene accarezzata alla corda, qui viene proprio pizzicata. Qui viene pizzicata. Ma usi il peltro, qualcosa No, che ti in aiuta? realtà si usano solo le dita, i polpastrelli in particolare, e grazie appunto alle dita io faccio pressione sulle corde e creo un suono. Posso creare diversi tipi di suoni, oltre a una questione di dinamica, quindi forte, piano, mezzo forte, riesco anche a creare dei suoni particolari a seconda della posizione della mia mano. Ecco, per tirare fuori un po' di irriverenza, a volte venite voi arpisti e parliamo anche di grandi interpreti di questo strumento a livello mondiale, venite un po' messi da parte, no? Sembra quasi che, come dicevo prima, sia un qualche cosa, un valore aggiunto alla grande orchestra, ma non primeggi mai questo strumento, anche se poi uno attentamente, o i cultori della musica classica prevalentemente, riescono a carpire i momenti e le note che esprime in maniera dolcissima ed anche forte l'arpa. Ma c'è da sottolineare che il tuo essere, tra l'altro giovanissima, aver iniziato giovanissima ad entrare in orchestre di una certa importanza, direi molto importanti, però ti ha staccato anche un momento per far capire, se sei una di quelle che per prime ha iniziato a far capire che insomma l'arpa può essere usata anche per altre musiche, no? Assolutamente. Pertanto c'è la musica, diciamo, popolare, Sì. e parliamo ad esempio anche del tuo essere interprete di pezzi di musica occitana, Certo. cioè il voler cercare la tradizione attraverso gli strumenti. Difatti insomma c'è la gironda, ci sono tutti questi Sì, c'è la ghironda, tipi organetto, fisarmonica, cornamuse, e abbiamo creato appunto con alcuni miei colleghi un gruppo con all'interno anche l'arpa.
proprio per cercare di dare anche una nota nuova alla musica folk popolare, in particolare delle mie zone, occitana. E abbiamo voluto sperimentare, anzi io in primis ho voluto sperimentare, perché di per sé è difficile trovare comunque un'arpa che suoni questo tipo di musica. Io parlo della musica folk popolare in generale, perché poi di per sé l'arpa è uno strumento che è associato alla musica irlandese, proprio per una questione di tradizione. Però alla musica folk che sia al di fuori dell'Irlanda, quindi si parla anche di Bretagna o comunque delle mie zone, musica occitana che comunque raccoglie anche il sud della Francia fino ai Pirenei, è molto difficile Cioè non è una trovare musica qualcuno. leghista, no? No, esatto. No, assolutamente. Tocca anche Francia e Spagna addirittura. Ecco, pertanto insomma un qualche cosa che unisce attraverso la musica, come sempre Esatto. è successo, insomma la musica cerca di avvicinare Tutti i popoli, tutti i esatto, tutte popoli. le tradizioni. E l'interessante è che capire che l'evoluzione dello strumento c'è stata indubbiamente, perché è partito da un semplice strumento con 4 corde, poi sono aumentate man mano per arrivare all'arpa moderna, cioè, tra l'altro Esatto. è uno strumento particolarmente costoso dal punto di vista, ecco, diciamo, venale. Sì, No? sì, Quanto molto. costa un'arpa? Beh, si parte da 11-12 mila euro, come può essere un modello base, fino ad arrivare a modelli da collezionista, addirittura sui 100-100 mila euro, 105 mila euro. E guardando quando ti sposti per concerti, cosa fai? Riesci a portarti Diciamo che gli questo arpisti strumentone? riesco a portarmela, ma non da sola. Ho sempre bisogno di un aiuto, perché gli arpisti hanno comunque veramente sempre bisogno di qualcuno che gli dia una mano a trasportare uno strumento che non è smontabile, è un pezzo unico e abbastanza pesante ed è ingombrante. Pesante e allo stesso tempo delicato, perché È bisogna molto accordare delicato. un po', insomma, come fosse un pianoforte. Poi comunque diciamo. è tutto legno, quindi una qualsiasi come dire, graffiatura o una botta veramente sono dolori, almeno per me sarebbero Sì, dolori. anche per quindi... il portafoglio. Esatto, anche per il portafoglio. Ecco, È uno strumento tu hai delicato. inciso più di un CD, se non sbaglio, no? Sì. Parlaci un po', ecco, di questi tuoi successi e di questo cambiare dalla musica classica alla musica etnica, no? Così possiamo definirla. Ma è stato particolare proprio perché una volta finito il conservatorio, dopo 10 anni di studi classici, io amo la musica classica, ci mancherebbe, sono nata in questo tipo di musica, però ho anche conosciuto dei musicisti e dei colleghi che lavorano in altri ambiti e ho deciso di provare a sperimentare dei suoni nuovi, come dire, dei particolari nuovi su questo strumento che vanno al di là dell'esecuzione classica del pezzo di per sé. E grazie appunto a questa idea nuova siamo riusciti con alcuni colleghi a creare un gruppo di musica folk occitana, in cui l'arpa ha una valenza particolare. Di solito si vede un'arpa solista, no? Quindi protagonista, come può essere in un concerto appunto solista o cameristico. E in questo caso l'arpa diventa accompagnamento in alcuni pezzi, in altri pezzi può essere anche solista, ma in modo particolare, non so se riesco a spiegarmi. No, ti sei spiegata benissimo. Ecco. Tra l'altro dobbiamo dire che l'arpa ha interrotto la tua carriera, che doveva essere diversa, cioè come uno strumento può far cambiare un giovane nel Esatto. corso della sua formazione. Sì. Difatti, dopo il liceo sei passata a giurisprudenza, ma nello stesso tempo, insomma, una studiosa come te, non mollo, mi iscrivo anche al conservatorio. Poi poco per volta, insomma, giurisprudenza sta un po' dormendo, perché il successo ti ha praticamente rapito. Esatto, Ecco, sì. un amore È questo un amore, successo. sì, anche... Beh, significa che quando c'è l'amore per un qualche cosa che nella vita dà soddisfazione, non possiamo che dire che la vita è bella, ecco. Esatto, pertanto io ti chiederei di farci un pezzo, e se non chiedo Molto troppo anche volentieri. quel pezzo che hai fatto all'ultima presentazione del mio libro nel Cunese. Certo, allora, visto che parliamo di Vita è bella, mi sembra naturale eseguirvi La vita è bella. E poi spero una sorpresa. E poi una sorpresa, non vi dico il titolo perché sicuramente la conoscerete. Anche perché siamo a Imperia TV, pertanto siamo in Liguria, siamo nella Liguria di Ponente, dove penso che la vita è bella, ecco, la vita è bella. Chi non commuove, chi non rapisce. E poi è un augurio per tutti noi. Pertanto ti ascoltiamo volentieri.
Molto Grazie per volentieri. adesso, poi fai un pezzo e riprenderemo un attimo il Perfetto. nostro colloquio. Grazie. Ascoltiamo un attimo, adesso si sta preparando, ascoltiamo un attimo Alessia Musso in 2 pezzi che ha preparato appositamente per noi. Ecco, non possiamo che farti i complimenti di fronte ad una musicalità fantastica. Ecco, Grazie. grazie per La vita è bella, ma grazie per Fiscalvento anche a nome di tutti coloro che Grazie a in voi. quella canzone si riconoscono, che è un simbolo di libertà, un simbolo di ricordo di della nostra storia, che ci ha permesso di andare avanti senza più fermarci. Ecco,
E torniamo un attimo al tuo strumento, all'arpa. L'arpa che ha dei pedali, ecco, io non ho ancora capito questi pedali a cosa servono, io non ho ancora capito nemmeno cosa servono quelli per il pianoforte, perché insomma, con la musica non ci prendo tanto, anche se mi piace e devo dirti che mi rapisce. Ecco, i pedali, ecco, non penso che i Sumeri usassero i pedali o che diciamo, nemmeno i Romani e i Greci, anche se lo usavano poco, però i pedali, come sono arrivati i pedali all'arpa? Ma allora, in Serve per realtà aumentare il volume? no, O no? no, quello è tutto grazie alle dita, con questione di volume. No, in realtà i pedali sono un'invenzione successiva, parliamo già di 1700-1800, e un'invenzione appunto di un liutaio, un certo Erard, che nel 1811 brevetta questo strumento così come avete visto oggi, con 7 pedali, bensì a movimento doppio. Vuol dire che ogni pedale ha 3 scatti. Adesso forse non si riesce a vedere, comunque sostanzialmente riesco a produrre 3 suoni diversi su ogni corda grazie all'utilizzo del pedale, quindi schiacciando e posizionando il pedale in questi 3 scalini differenti io riesco a produrre, alzare o abbassare di un semitono il suono di ogni corda, quindi ho veramente svariate possibilità di esecuzione. Come Insomma, può è uno essere... degli strumenti più difficili. O ci sono strumenti ancora più difficili perché sono diciamo strumenti che strani tipo l'oboe, no? Che No, non- ma sono tutti difficili. Sono tutti difficili. Ci Diciamo vuole la che passione soprattutto. esatto, ma più che altro la particolarità è che è una questione di coordinazione in questo caso. Dobbiamo coordinare 2 mani, 8 dita e i 2 piedi contemporaneamente. Ma senti, essendo un po' venali, no? Nel discorso di dire ma io faccio una determinata professione sperando di guadagnare dei quattrini. E il chitarrista, diciamo che può a un certo punto abbandonare, anche se provvisoriamente per poco tempo, la musica classica per poter fare il giro delle discoteche, suonare e partecipare anche a band che hanno un seguito forse più decisamente Della popolare, no? E invece con l'arpa, insomma, si guadagna o no? Qualcosa guadagni? Sì, qualcosa guadagno, diciamo che sulla cultura non è che si riesca proprio a vivere Insomma, questa al Italia che la massimo. cultura insomma, la mette sempre in secondo Mancano piano, sono in sempre, terzo e in quarto piano. Su questo purtroppo devo fare sì, una postilla, sì, purtroppo non si riesce a vivere di musica, almeno io personalmente non riesco a vivere di musica, perché mancano sempre, sostanzialmente parlando di soldi, Sì, ma mancano... non vivi di musica, però insomma, nonostante la giovane età, Nonostante- dobbiamo dire che insomma, come sei finita? Come sei riuscita ad entrare, ad esempio, per una stagione, non mi ricordo una stagione o 2, nell'orchestra di Sanremo? Sì, diciamo che mi hanno direttamente convocato dall'orchestra proprio perché avevano ricevuto anche il mio curriculum. Una volta diplomati si fa domanda in genere alle orchestre e in questo caso sono stata molto fortunata perché mi hanno chiamato subito, esattamente nel 2011 per l'anniversario dell'Italia. E abbiamo eseguito parecchi concerti appunto con l'orchestra in tutta la Liguria oltretutto. Insomma, non ti sei accontentata però di Sanremo, perché da Cuneo addirittura sei arrivata a Sanremo e Sì. hai cominciato a dire, beh, insomma la Francia non è Perché molto no? lontana, Facciamo un salto anche a facciamo un salto a Mentone. Mentone. Ecco, Sì. com'è andata a Mentone? E è stata la stessa identica cosa e ogni anno a Capodanno io sono nel teatro di Mentone per il concerto più seguito dell'anno, perché comunque Il il concerto concerto di del Capodanno. 1° di gennaio è veramente Come seguito. a Vienna, come a Vienna a Esatto. Mentone. Esatto, esattamente, ha proprio questo seguito. Bene, molto, bene. mi è molto sentito. Noi ti facciamo tanti auguri, la Grazie. vita è bella, La ce vita l'hai è già bella. dimostrato con il tuo pezzo, la vita è bella, pertanto vi diamo appuntamento come sempre alla prossima settimana alle 21:45 di mercoledì su Imperia TV, ricordandovi che sì, siamo irriverenti, ma siamo irriverenti soltanto con pochi, con quelli che meritano l'irriverenza. Giovani come Alessia meritano di essere seguiti, meritano di essere ascoltati e meritano sicuramente di fare una brillante carriera. Grazie ancora a tutti e buona serata.